Amiche ed amici, ciao a tutti, ben ritrovati su Momis Crochet, io sono Simona e vi ho ascoltate un'altra volta perché a gran richiesta vi mostrerò come realizzare una delle borse tra le più popolari del web. Lo era nel 2020, nel 2022, 2024 e anche quest'anno a quanto pare è molto popolare. Eh sì, perché da un recente sondaggio su Instagram, se ancora non mi segui, cosa aspetti? Corri a farlo. Non solo mi avete suggerito il modello di borsa da andare a realizzare, ma anche il tipo di materiale da utilizzare. Eh sì, perché da qualche giorno una novità su momiscrochet.it, nonché il mio shop online, oltre ai vari kit per realizzare borse a crochet e non solo, sono disponibili diversi filati, tra cui anche questa bellissima fettuccia che vi straconsiglio di provare se non l'avete mai provata. È morbida, scorrevole, piacevole al tatto, insomma dovete assolutamente provarla e perché no, approfittate dello schema per realizzare lo stesso progetto. Ma andiamo all'occorrente. Per realizzare questa borsa super pratica, comoda e capiente, aprite bene le orecchie, ho impiegato soltanto una rocca di fettuccia, nonché 270 grammi. Si tratta di una fettuccia costituita dal 94% poliestere, 6% elastane. Gli uncinetti consigliati vanno dall'8 al numero 12. Io per questo progetto ho utilizzato il numero 8, ma avendolo testato nel corso di questi mesi, posso dirvi che si lavora benissimo anche a partire dall'uncinetto numero 6. E ho scelto la variante Golfo 2903, però ci sono altre 5 varianti disponibili sul mio shop momiscrochet.it come Alta Marea, Corallo, Enna, Ponte e Salvia. Poi ho utilizzato altri accessori per completare la bag come una chiusura a cartella, ma se non ce l'hai puoi utilizzare benissimo un bottone magnetico o da cucire o quello con le alette, due moschettoni e 50 cm di catena, ma la lunghezza, ve lo dico sempre, è personale, io la preferisco sotto al braccio, anzi è un po' più lunghetta rispetto al solito, però per me è perfetta. Non occorre altro, questo è il minimo indispensabile, quindi vi aspetto sullo shop momiscrochet.it, andate a sbirciare un po' e scegliete la colorazione che più vi piace. A questo punto ti riporto direttamente al tutorial di oggi, mi raccomando iscriviti al canale se ancora non l'hai fatto e attiva la campanellina per non perderti le prossime novità. E se questo video ti è stato utile, mi raccomando supportalo con un bel pollice all'insù e con un hype. A questo punto, sigla! Faccio un anello magico avvolgendo la fettuccia in questo modo, creando una X. Entro al centro e prendo la fettuccia. Intanto blocco con una catenella, che sarà il primo punto basso del primo giro. Dopodiché aggiungo 5 punti bassi. 1, 2, 3, 4, stringo un po' e 5. Chiudo l'anello magico e vado a chiudere anche il giro. Stringiamo bene, mi raccomando. Andremo a chiudere in maniera invisibile, quindi allunghiamo l'asola, entro nel primo punto basso effettivo. Porto sull'asola e la porto fuori, così. Ok, entro in questa asola appena formata, metto su il cappio, ok, e poi porto la fettuccia di lavorazione sull'uncinetto e porto verso di me. Possiamo iniziare il giro numero 2, faremo un aumento per ciascun punto, quindi per 6 volte ci ritroveremo con 12 punti bassi. Intanto iniziamo con una catenella più un punto basso nello stesso punto. Ripetiamo nei prossimi 5 punti, un aumento, 2 punti nello stesso. E 12. Chiudiamo il giro numero 2 proprio allo stesso modo di prima. Entro nel primo punto basso da dietro, porto l'asola sull'uncinetto e la tiro fuori. Giro numero 3, ci inseriamo nell'asola appena creata, cappio, filo di lavorazione, quindi fettuccia verso di noi.
Iniziamo sempre con una catenella. Questa volta distribuiamo gli aumenti in maniera diversa. Se prima avevamo fatto un aumento in ciascun punto dei 6, stavolta faremo un punto singolo e nel punto successivo un aumento. Lo ripetiamo per 6 volte, quindi ci ritroveremo 18 punti bassi. Primo punto, un punto basso singolo, secondo punto, un aumento. Un punto singolo, punto successivo, un aumento. Giro numero 3 terminato, lo andiamo a chiudere e iniziamo il quarto. Inizio con una catenella e per evitare che si formino i 6 spicchietti antiestetici del pannello tondo, invertiamo il punto singolo con l'aumento, quindi se prima abbiamo fatto un punto singolo e un aumento, durante questo giro faremo 2 punti singoli, quindi iniziamo con l'aumento e poi nei prossimi 2 punti successivi lavoriamo un punto singolo. Per tutto il giro ripeteremo un aumento più 2 punti singoli e nei prossimi 2 un punto singolo. Ci ritroveremo a fine giro con 24 punti bassi. Bene, ho terminato anche il quarto giro, quindi lo vado a chiudere e iniziamo il quinto. Tiro fuori, inizio con una catenella e stavolta inizio con un punto basso singolo, sia nel primo punto che nei prossimi 2 per un totale di 3. 1, 2 e 3. Nel quarto punto invece vado a lavorare l'aumento, 2 punti bassi nello stesso, e continuo così per tutto il giro, un punto basso nei prossimi 3 punti, un aumento nel quarto. Al termine di questo quinto giro mi ritroverò con 30 punti bassi. Ultimo aumento, chiudo il giro e iniziamo il giro numero 6. Di catenella, inizio con l'aumento, faccio 2 punti nello stesso e nei prossimi 4 punti un punto basso singolo. Nel prossimo punto un aumento, 2 punti nello stesso, nei prossimi 4 un punto singolo. Ripetiamo per tutto il giro, ci ritroveremo con 36 punti bassi. Bene, ho completato il mio primo pannello tondo, in totale ho fatto 6 giri insieme a voi, raggiungendo così 15 cm, dimensioni che vanno più che bene per la bag Oreo. Quindi stacchiamo la fettuccia, allora mi aiuto anche con l'uncinetto, entro nel primo punto, porto fuori, al centro dell'ultimo, ok, e porto fuori. Ho realizzato l'asola, chiusura invisibile. Posso andare a bloccare questi 2 pezzi di fettuccia all'interno della lavorazione. Mi raccomando, blocchiamo l'anello magico con un bel nodo, così col tempo non si aprirà. Una volta fatto questo possiamo andare a realizzare un secondo pannello seguendo lo stesso procedimento. Bene, realizzato il secondo pannello tondo, intanto procediamo con la chiusura del giro. E da qui facciamo partire 15 catenelle. Quindicesima catenella. Andiamo subito a realizzare il giro borsa. Adesso ci agganciamo al primo pannello realizzato, quindi ci inseriamo in un punto qualsiasi in questo modo, prendiamo la fettuccia e andiamo a chiuderci a punto bassissimo. In questo modo facciamo una catenella. A partire dalla catenella successiva andiamo a fare un punto bassissimo
e poi ne facciamo un altro nella catenella successiva per un totale di 2. A partire invece dal terzo andiamo a lavorare 11 punti bassi. 1, 2, 3, 4, 5, 11° ed ultimo punto basso. Poi lavoriamo 2 punti bassissimi nelle prossime 2 catenelle e terminiamo così la primissima riga. Ci agganciamo adesso al punto basso del pannello, facciamo un punto bassissimo, facciamo una catenella, giriamo il nostro lavoro e procediamo in costa dietro. Andiamo nel primo punto, prendiamo solo la costina dietro e iniziamo con 2 punti bassissimi, 1 e 2. Dal punto successivo, dal terzo, lavoriamo un punto basso in ciascun punto sottostante per un totale di 11. Benissimo, ci rimangono gli ultimi 2 punti. Andiamo a fare il primo punto bassissimo ed il secondo. E proprio come prima andiamo nel punto successivo, facciamo un punto bassissimo, una catenella, giriamo il nostro lavoro e procediamo sempre allo stesso modo. Nei primi 2 punti andiamo a fare un punto bassissimo, 1 e 2. Poi lavoriamo 11 punti bassi, sempre in costa dietro, 1, 2, 3, 11, ultimi 2 punti bassissimi, sempre in costa, un punto bassissimo. Fatto questo andiamo nel punto successivo del pannello tondo e chiudiamo a punto bassissimo, quindi catenella, giriamo il nostro lavoro e continuiamo in questo modo in righe di andata e di ritorno a punto basso in costa dietro, finché non andiamo a realizzare tutto il nostro giro borsa. Bene amiche ed amici, ho quasi completato la mia Oreo bag. In totale ho fatto 50 righe a punto basso in costa, come vi ho mostrato prima. Adesso andiamo a chiudere il giro in maniera invisibile, quindi disfo la catenella di sicurezza che avevo fatto e anche il punto bassissimo. Prendo un po' di fettuccia, mi inserisco nell'ultimo punto dove avevo chiuso punto bassissimo e lo chiudo infatti in questo modo, in maniera invisibile. Mi aiuto con un ago, entro al centro dell'ultimo punto bassissimo, bene, e voilà, abbiamo chiuso in maniera invisibile. A questo punto non ci rimane che andare a nascondere il filo in eccesso tra i punti. Facciamo un bel nodo di sicurezza, quindi lo faccio passare, entro nel buchetto, ok, e poi me lo porto tra i punti all'interno. Pensavate che fosse piccola visto il diametro da 15 cm di ciascun pannello, ma in realtà la bag è bella che è grande. Adesso ci occupiamo della patellina. Questa qui io l'ho già realizzata perché ho fatto delle prove, ma adesso vi mostro lo schema. Prendo la fettuccia, stavolta faccio un cappio e avvio 11 catenelle. A partire dalla seconda nella maglia dietro inizio a lavorare un punto basso in ciascun punto sottostante per un totale di 10 punti bassi. Ok, decima catenella, decimo punto basso, ma in realtà in questa ultima catenella andremo a lavorare altri 2 punti bassi per un totale di 3. Quindi questo è il primo, entriamo sempre nello stesso punto, facciamo un secondo e mi lavoro anche la coda, quindi sono 2,
e sono 3, quindi ho fatto il primo aumento di 3 punti, dove nella riga successiva andremo a lavorare gli aumenti. Intanto andiamo a lavorare un punto basso in ciascun punto sottostante per un totale di 9 punti bassi. Ok, nono ed ultimo punto basso. Facciamo una catenella, giriamo la nostra primissima riga e procediamo per la riga numero 2. Intanto lavoriamo un punto basso nei prossimi 9 punti. Nei 3 punti che ci ritroviamo sulla zona curva andiamo a lavorare un aumento, quindi 2 punti nello stesso, 2, punto successivo altri 2 e sono 4, punto successivo altri 2 e sono 6. Ci rimangono gli ultimi 9 punti bassi, un punto in ciascuno. Nono ed ultimo punto. Bene, catenella, giriamo il nostro lavoro, iniziamo la riga numero 3. Intanto andiamo a lavorare 9 punti consecutivi. 1, 2, 3, 9. Adesso alterniamo gli aumenti. Nel prossimo punto facciamo un punto basso, nel secondo un aumento, 2 punti nello stesso. Ripetiamo questa sequenza per altre 2 volte. Un punto, un aumento, un punto, un aumento. Adesso ci ritroviamo 9 punti bassi sulla zona più curva e 9 punti da lavorare per terminare la riga. Quindi procediamo. Nono punto. Catenella, giriamo il nostro lavoro, procediamo per la riga numero 4. Lavoriamo i primi 9 punti bassi e adesso alterniamo i punti, però durante questa riga iniziamo con l'aumento, 2 punti nello stesso, nei prossimi 2 un punto basso e ripetiamo questa sequenza per altre 2 volte, quindi un aumento nel punto successivo, nei prossimi 2 un punto singolo, nel prossimo un aumento e nei prossimi 2 un punto singolo. Adesso abbiamo 12 punti bassi perché abbiamo aumentato di 3 punti. Andiamo nel punto successivo e iniziamo a lavorare i 9 punti che ci rimangono. Facciamo una catenella, giriamo il nostro lavoro, intanto lavoriamo i 9 punti e ripartiamo nuovamente con gli aumenti. Facciamo un punto basso nei prossimi 3, aumento nel prossimo, nel quarto, ripetiamo per altre 2 volte. 1, 2, 3, aumento nel successivo, ripetiamo per l'ultima volta. 3 punti singoli, un aumento nel successivo. Ci rimangono gli ultimi 9 punti e li andiamo a lavorare. E 9. Bene, abbiamo terminato così anche la patellina. Mi è terminata la rocca e con questa fettuccia che mi è rimasta posso andare a cucire questa zona sulla mia bag. Adesso applichiamo la patella alla nostra bag. Sono sul dietro della borsa ma poco cambia perché davanti o dietro la lavorazione è uguale. Ho inserito già l'uncinetto in questo punto. Come riferimento posso darvi questa settima riga subito dopo il punto basso. Quindi cosa faccio? Mi porto dentro il cappio della patella. Vado a segnarmi questo punto col marker esattamente dall'altra parte. Ok, faccio così, in questo modo
la mia patella non si muove e cucio proprio dritta dritta. Molto semplicemente passo al punto successivo e andremo a cucire passando attraverso questi punti. Quindi entro anche in questa riga, l'ultimissima, prendo la fettuccia e porto dentro. Quindi vado a cucire a punto bassissimo. Così, semplicemente così. Poi entro nel punto successivo e nel punto successivo della patella. Possiamo fare questa operazione anche con l'ago, però con l'uncinetto vi sbrigate prima e la cucitura è bella che salda. Poi punto successivo, con riga successiva, prendo la fettuccia, passo attraverso e chiudo. E di nuovo 1, 2, passo attraverso e chiudo. E voilà, tiro fuori la fettuccia che mi è rimasta, cucito tutto per bene. Possiamo andare a nascondere, bloccare innanzitutto la fettuccia all'interno e nascondere l'eccesso. Ci rivediamo per applicare i vari accessori. E voilà amiche ed amici, borsa Oreo completata, stavolta realizzata in fettuccia, sono molto soddisfatta, contenta di offrirvi questa fettuccia sul mio shop online momiscrochet.it perché si lavora abbastanza bene, è morbida, scorrevole, piacevole al tatto e questa è la resa finale. Con una sola rocca praticamente riesce a realizzare una bella borsa pratica, comoda e capiente. Dunque la bag misura 26 cm e ha un'altezza da, magari misuro da qui, da 22-23 cm all'incirca e comunque una bella profondità a 14-15 cm, davvero non male. Amiche ed amici, rieccoci qui, siamo giunti al termine anche di questo video tutorial, spero che la resa del filato di questa fettuccia che ho impiegato vi sia piaciuta. A me piace tantissimo, ho finalmente trovato una fettuccia bella morbida, piacevole al tatto, scorrevole, insomma poi tutte le colorazioni sono bellissime, sono curiosa di sapere quale variante sceglierai. Vi aspetto sullo shop momiscrochet.it. Io vi ringrazio per l'attenzione, vi ringrazio per avermi fatto compagnia anche quest'oggi, fammi sapere cosa ne pensi, sicuramente sarai felice che io abbia realizzato questo modello, anche se vi devo dire che già avevo realizzato la Oreo Bag nel lontano 2022 ma in un'altra versione. Vi aspetto giù nei commenti, fatemi sapere cosa ne pensate e in che colorazione la realizzerete, anzi mi raccomando, se la realizzi seguendo il mio tutorial taggami nei tuoi contenuti social. A questo punto ti do l'appuntamento al prossimo video tutorial che come sempre ti consiglio di non perdere, infatti è molto importante che oltre a seguirmi sui vari social, seguimi anche qui su YouTube. Se ancora non l'hai fatto, cosa aspetti? Iscriviti al canale e attiva la campanellina per non perderti i prossimi contenuti. Alla prossima, un bacino a tutti!